Cari amici di Maratona Veneta, buona domenica. Ancora la parola che vogliamo guardare è la parola proprio domenica. Perché si chiama domenica? Beh, io ho parlato quando abbiamo detto i dì della settimana e che il motivo è che viene da Dominus, in latino la sera dominica. Dominica. Cosa che succede? Succede che in Veneto, intanto vedi che in Veneto moderno, quando che una parola il tono, quindi la forza sulla terz'ultima vocale, il tono, il muscolo della parola è qua, e mettiamo l'accento obbligatorio. Se non c'è nessun accento scritto, di solito vuol dire che la se sola penultima. Quindi se mi non metto nessun accento, qua se le sarà domenega, e invece mi voglio dire domenica. E ora bisogna che lo segni con l'accento. Buon. Una roba importante che volevo farvi vedere è che a partire, facciamo un confronto, questo qua è il latino, questo qua è l'italiano, perfetto, e il veneto è domenica. Qual è la differenza che c'è tra il veneto e l'italiano? Intanto l'italiano non mette mia l'accento, magari se io lui di non metterlo, perché volendo un foresto può essere domenica, d'altronde amica, amica, e ora sarà domenica se non metto nessun accento. Invece in Veneto non succede mia sta roba qua. Se noi mettiamo la parola amiga sotto qua in Veneto, vedi che è differente rispetto a quello che fa l'italiano. E ora il Veneto ha amiga e domenica. Invece l'italiano ha domenica e amica. Vedi io? E ora in italiano sta qua è la stessa roba, stesso mestiere. In Veneto invece la egg, ma se lo metto qua sotto così si vede in parallelo, e cambia. Cosa succede? Intanto che il Veneto al posto della K solitamente che mette la G, ma soprattutto succede che qua, quando che c'è una IC fiacca, debole, che non la mia la forza dentro, perché la forza della parola è adesso un'altra vocale, ecco questa qua in Veneto la diventa egg. E se io mai incorti, quando che parliamo diciamo, quello che in italiano se non so, la manica, in Veneto è manega. Italiano portico, in Veneto portico. Ecco, tutte queste parole qua legate a una caratteristica appunto alla veneta. Se fate notare, amigo, amiga, è la stessa roba che si dice in spagnolo. In spagnolo, per esempio, il di domenica e si dice domingo. E ora, anche qua, vedi, in spagnolo domingo e mantiene la G che è tipica di tante lingue, compreso il Veneto. E ora vedi che qua, quando noi confrontiamo il Veneto con il latino, con l'italiano, con il spagnolo, per esempio, potremmo farlo anche con altre lingue, se rendiamo conto che la sola maniera per capire davvero cosa sia la lingua veneta e le sue parole, che doparemo tutti i il nome di un co, e la sola maniera per farlo la è proprio di analizzarla in confronto con le altre lingue e vedere che è vero che il veneto che somiglia all'italiano, ma pensare che il veneto capi da essere un dialetto dell'italiano perché l'italiano è più grande e perché le più vicino, è il toscano, ha sbagliato. Perché tante volte le caratteristiche del veneto le puoi somigliare del più al spagnolo che all'italiano, del più al portoghese delle volte che all'italiano. Per esempio, in portoghese esiste questa parola qua, che adesso mi descrivo, che è la parola trafego. Ecco, se mi la dico uno pensa secco questo qua è il veneto, e invece è portoghese. E allora Tusi, che avevi visto qua una semplice parola, come che si può analizzarla, perché se ne altri ragioniamo del veneto all'interno del sistema di tutte quante le lingue che derivano dal latino, vediamo che ha tutta la sua autonomia, anzi indipendenza linguistica rispetto all'italiano. Ma perché? Perché ogni lingua ha servito dal latino e il suo sistema di pronuncia e il suo modo di essere lingua. Nel nostro caso il modo veneto di essere lingua derivando dal latino è diventare la lingua veneta. Ovviamente domenica paratelo si accompagna in tutto il Veneto. Così, buona domenica e ci vediamo domani con una nuova settimana della nostra maratona veneta, anche con co' che abbiamo fatto. Ciao!